La canzone segreta del mio amico Luca Argentero è Sexy Tango di Fabio Concato, quindi io stasera sono qui in veste di cantante, non di attore, da una buona volta tanto mi fanno cantare e suonicchiare anche il pianoforte e gliela dedico di cuore. Io so che questa canzone di Concato è importante per il suo rapporto con Cristina, e quindi non è una cosa che riguarda me e Luca, è una cosa che riguarda Luca. Io mi presto su. Buonasera a tutti. Ecco. Sexy Tango è la canzone segreta di Luca. Mia mamma, quando è nata Nina, nostra figlia, mi ha mandato il testo e Luca mi ha detto: non ci posso credere, anche mia mamma, quando ero piccolo, me la faceva ascoltare. Quindi un po' le mamme che ci hanno ricordato questa canzone e noi l'abbiamo dedicata a Nina. Quando sul ritornello della canzone sentirà Nina, dolce amore, vedendo poi le immagini di sua figlia Nina, per lui sarà veramente un momento magico. Io e Luca siamo diventati papà praticamente insieme, a 3 mesi di distanza. Questa cosa ci ha unito ancora di più, proprio perché nello stesso periodo abbiamo vissuto le stesse sensazioni da genitore per la prima volta. Luca è nato per essere padre. Rientra in una categoria, secondo me, rara del papà-mammo. È il maestro di cambio di pannolini, del bagnetto, delle pappe, gioca tantissimo con sua figlia, è tenerissimo. Cristina, la compagna di Luca, si esibirà su questo palcoscenico e lui la vedrà come non l'ha mai vista. La nostra canzone d'amore in realtà è tutt'altro, una canzone pop che si chiama Ocean Drive, che fuga Leotta, nel senso che l'abbiamo ascoltata la prima sera che ci siamo incontrati sotto una palma, perché Luca ci siamo conosciuti ai Caraibi. Eravamo in questo ciringhito e hanno messo questa canzone. Dentro me, Nina, dolce amore. Sono molto emozionato perché comunque insomma, fare una sorpresa a un amico è una cosa bella. Poi all'interno delle cose dove c'è anche la moglie, gli voglio molto bene, quindi ci tengo a fare una cosa che a lui piaccia.